Che bei colori, amica farfalla. Dei miei tu quali preferisci? Questo qua o questo qua? Ah, qui ci vuole troppo. Serve un po' di super gatto velocità. Ehi, cos'è successo alla... L'ho presa! Che c'è? Sei stato sgarbato, Gatto Boy. Ora lasciala libera, così le fai del male. Ma questo è il sistema più rapido. E ce ne sono altre da prendere, guardate! Ok, ma noi proviamo ad aiutare quelle. Forza, volate con me. Dai, andiamo. Vi piace il rosso? Il verde? Il blu? O tutti insieme? Oh. Super gatto velocità! Una, due, tre! Sì, per tutte le code di gatto ci so fare. Che c'è? Gatto Boy, puoi essere delicato. Fai sentire quelle farfalle molto infelici. Ma le sto aiutando. Allora, dov'è Lunetta con tutte le altre? Guardate, sono le sue falene. Volate via, non ho più bisogno di voi. Andiamo, Super Pigiamini, in azione. Non fate abbastanza, falene imbranate. È il momento di provare i nuovi aiutanti sfarfallanti! Non andrete da nessuna parte, farfalline belle! Non così veloce, Lunetta! I super pigiamini riporteranno a casa le farfalle! Oh, va bene, falene! Vi do un'ultima occasione! Liberatevi delle pigiapesti! Oh! Oh! Basta! Le falene sono occupate, Lunetta. Scommetto le mie sette vite che ora non puoi fermarmi. Io posso e come con i miei nuovi aiutanti. Dove pensate di andare? Prendetelo, brigata farfalle, o vi terrò in trappola con il Luna Magnete per sempre. Non stai scatenando tigri e leoni contro di me. E Gatto Boy la chiappa farfalle entra in azione. Ehi, così non vale. Nanna. Ah! È ora che il gatto si faccia valere. Super gatto a velocità! Muscoli da super getto! Ehi, neanche questo vale. Super gatto balzo! Ecco, così si vince. I miei superpoteri si sono dimostrati migliori. Niente affatto, i miei superpoteri erano più spettacolari, vinco io. Direi che i miei superpoteri sono i migliori e vinco io di nuovo. Nessuno è paragonabile a me. Sono Guffetta la vincente. Geco? Gatto Boy? Gatto Boy! Ehi, oh no, Lunetta li ha catturati. Oh, se solo non avessi cercato di batterli, saremmo ancora tutti insieme. Ehi! È il momento dell'eroe! La squadra A vince, Super Pigiapesti! Guardate con quale velocità consegnano i miei giochi! Ehi, Lunetta! Le falene sono in gamba, ma scommetto che non ce la faranno a portarti il giocattolo più grande di tutti, quel gigantesco T-Rex! Come? È facile, basta che le faccia andare tutte insieme e me lo porteranno! Cosa? No, no, stupide falene! Fate un gruppo solo e portatemi subito il T-Rex giocattolo! Tutte insieme! È mancato poco. Grazie, Guffetta. Non c'è di che. Scusa, prima sono stato antipatico, Geco. Anche io, Gatto Boy. Ci siamo fatti prendere la mano. No, ragazzi. La colpa è solo mia. Mi dispiace aver trasformato tutto in una gara tra noi. Solamente perché volevo vincere sempre. I Super Pigiapesti si prenderanno la colpa. È persino più geniale di quanto pensassi. Perché si è fermato? Forse c'è un problema con il motore.
Che succede? La mia scatola delle voci! Attenti, sciocchi ammutoliti! Potevate romperla! Non puoi vincere, Romeo! Piume svolazzanti! Tu sembri me! E io non sembro me! No, tu sembri me! Per tutti i baffi felini, ma io ho la voce di Jeff! Tutto questo è anche meglio! Siete davvero ridicoli! Sono dietro di te? Io invece sono qui! No, sono qui! Boom. Ah! Smettetela! Sei io qua? Non sono capisco! Qui. Eccomi qua! Quale pulsante devo premere? Sono di nuovo io e non te! Ehi, non ti piaceva la sua voce? Anch'io ho di nuovo la mia! E io ho la mia voce! Sì! Sì! Ridatemi la scatola della voce! La mia scatola! Oh no, sto perdendo la voce! Sono sicuro che non ruberai più le nostre voci, Romeo! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Piuttosto che recitare la poesia, avrei preferito scappare via. Ma se coi tuoi amici ridi di gusto, diventa facile! È il modo giusto! Ben fatto, Greg! Le vostre voci! No, stiamo scherzando! Adesso! Che cosa? Gufetta, Gecko, allontanatevi da Romeo! Negativo! Adesso obbediamo soltanto a Romeo! Sta succedendo qualcosa di strano! Gatto, vai! Non guardare da questa parte! Ah, sì? Allora facciamo un po' di luce su questo mistero! Palle di pelo! Che cosa? Greg! Amaya! Ci ha rapiti mentre stavamo giocando! È stato facile, non avevano i superpoteri! Ma se voi siete nelle gabbie, loro chi sono? Allontanati da loro, Gatto Boy! Il visualizzatore ha parlato di robot! Quindi questi non sono Jack e Gufetta! Ah! No, ma tu hai pensato che lo fossero, mentre sono solo le mie incredibili copie robot! E se non avessi perso il mio circuito, anche tu avresti il tuo! Un circuito stampato? Intendi questo? Il mio circuito stampato! Non fare troppo il furbo, bel gattino! Presto i miei robo Gufetta e il robo Jacko metteranno anche te in gabbia! Domineremo il mondo e tu non potrai più fermarci! Gatto Boy, liberaci, così possiamo aiutarti! Non senza i poteri! Tranquilli, ora vi prendo i pigiamini! Cercavi questi, micetto mocciosetto? Oh. Già, i loro pigiamini sono miei! E anche tu lo sei! Questi robot hanno gli stessi poteri di Gufetta e Gecko! Oh no! Sono molto meglio! Guarda questo! Poteri extra? Non è corretto! Ti avevo avvertito! Ci ho messo anni per costruire un computer per alimentarli! Ma adesso i miei robot sono imbattibili! E anche io lo sono! Ho la coda congelata! Un effetto temporaneo, ma durerà abbastanza a lungo da metterti in gabbia! Tocca a te, Robo Jacko! Robot, prendetelo e portatemi il circuito stampato! Muovo di nuovo la coda! Pilota automatico! Molto divertente! Seguitelo! Non è il momento di giocare! Portarlo fuori di qui! Gatto, ma gli sei simpatico! No! Sciò! Vieni qua! Devi uscire adesso! Smettila! Non ho voglia di giocare ora! Ehi, dov'è finito?
Ottoboy, credo che voglia solo giocare con te. Sì, se avesse altri scopi non si metterebbe a giocare. Giocare? Guardate cosa ha combinato, è una catastrofe! Veramente è quasi tutta colpa tua? No! Vattene via di qui! Gattoboy, non puoi mandarlo via così, è spaventato! Ma è necessario, se c'è un mini ninja significa che il ninja della notte trama qualcosa! Bisogna uscire e dargli la caccia! Al gufaliante! Troviamo il ninja della notte! Super vista, gufetta! Io non vedo niente! E tu, Gattoboy? No, non vedo niente, neanche io! Tu! È venuto con noi! Tu non dovresti essere qui! Sono sicura che vuole solo il nostro aiuto! No! Per ragioni di sicurezza devo cacciarlo fuori... Niente paura! Manderò via questo doraccio con i miei muscoli da Super Gecko! Ah, ecco un bersaglio perfetto! Vai con la puzza! Gecko! Lo so, e per me è peggio! Dobbiamo lavarti immediatamente con gli spruzzi d'acqua della Gecko Mobile! Perché non ci dici dove l'hai lasciata? Non è che l'hai persa veramente, Gecko? No, lo so dove l'ho parcheggiata! È solo che so come fermare Romeo! Ora deve preoccuparsi lui di non essere centrato da questo uovo di dinosauro! Quello è l'uovo più grande che io abbia mai visto! Il marcizzatore potrebbe farlo puzzare così tanto! Jack, fermo! Non lo puoi lanciare! E non voglio farlo, però lui andrà via se penserà il contrario! Sì, brava lucertolina! Perfetto! Che puzza! Preso! Quest'uovo è così vecchio che puzzerà di già! E quando avrò finito, sarà la cosa più fetida che c'è! Nessuno potrà tollerarlo e io conquisterò il mondo! Jackie Guizzanti vuole rompere quell'uovo antichissimo! Io l'ho preso soltanto perché ero nel panico, ed ero nel panico perché... perché non riuscivo a dirvi la verità. È il momento dell'eroe! È vero, ho perso la Gecko Mobile e mi serve il vostro aiuto per ritrovarla. Perché non l'hai detto subito? Perché voi dite che io perdo sempre le cose. Gecko, scusaci. Lo sappiamo che non perdi sempre le cose. Stavamo solo scherzando perché questa mattina non trovavi più niente. Ora sappiamo che è persa e possiamo iniziare a cercarla. Ma... come si fa a trovare un mezzo di trasporto invisibile? Facile! Super Gecko Bibetismo! Un'uova sospesa a mezz'aria deve essere sopra qualcosa di invisibile. E chi ha bersagliato la Gecko Mobile? Romeo! Vero! Troviamo le uova sospese! Aspetta, porti il monopattino nuovo! Sì, ci tornerà utile! Ma è solo un normale monopattino! A che serve questo pulsante? Non lo so! Il mio monopattino è davvero grandioso! Attento! Volare richiede tanta pratica! Davvero? A me sembra facilissimo! Visto? È facile! Mi viene naturale! Ops! Ok, ma fa molta attenzione! Al gufaliante! Certo! Voi due prendete il gufaliante, ma seguite me! Potreste imparare qualcosa dalla mia abilità di volo! Sì! Yuppi! Ti faccio vedere io chi sa volare! Forte! Sì! Ma noi non dovremmo cercare quella mongolfiera? Per tutti i baffi felini! Dove sta andando? Vista gufetta! Guarda, c'è Lunetta! Per tutti i rettili io andrò sempre a piedi d'ora in poi!
Hai visto come volavo bene? Tienimi d'occhio, Guffetta, così impari le mie acrobazie. Cosa? Ma se stavi per cadere? Sì, sono grande a bordo di questa meraviglia. Il fatto che so volare ci aiuterà. Tu voli? Non dimentichi qualcun altro che sa volare. Andiamo, ragazzi. Volando potete entrambi aiutare la squadra. Bravissime, falene. Basta giri in mongolfiera per quei bambini sciocchini. Ora il pallone lunare è solo mio. Voi due fate la guardia. Io piomberò su di lei e prenderò la mongolfiera. Questo piano richiede abilità. Niente paura, lasciami fare. Perfetto. Accidenti, cosa succede alla mia super brisa rettile? Controllavo da qua giù se Jacko stava bene. Allora, ragazzi, che cosa succede? Non lo so, non riesco più a stare attaccato al palo. Certo che non puoi! Grazie a me ora hai le dita di burro! Quella è una specie di raggio imbranante. Non è una specie! È il più geniale raggio imbranante della storia! Oh no, Jacko è stato colpito! Sì, e ammetti di essere stato colpito anche tu. Guidavi tanto male che Jacko è dovuto uscire dalla gattomobile. Sono imbranato? Io? Non esiste. Osserva la mia grazia felina mentre disattivo quel raggio. Super gatto a velocità! No, gatto boy, fermo! Magari non è stato colpito. Super gatto! Ehi! Dobbiamo proteggere Guffetta da quel raggio. È l'unica che non è stata centrata. Certo, a parte me, ma proteggiamola. Devierò il raggio con questo cartello. Ho le dita di burro! Dai, ti aiuto io! Per me sarà facile, non sono goffo. State tutti bene? Sì. Cosa? No! Sei imbranata anche tu, pennuta! Ora che il mio raggio ti ha presa con il gira-gira, camminare e volare in linea retta sarà impossibile! Non volo più in linea retta e non mi fermo! Questa è una vera catastrofe! Voi due ora siete super imbranati! Come facciamo a farvi tornare normali? Perché non vuoi ammettere di esserlo anche tu? Perché io non lo sono! Ho la grazia felina di un gatto! Ora siete tutti e tre maldestri! La pennuta, la sciocca lucertola e prima di tutti il gatto! Ahia! Arrenditi, robot! Restituisci immediatamente i giochi del parco o proverai il potente calcio del drago del maestro Fang! E il tornado di dolore di King McGee! Negativo! Te la sei cercata! È tutto a posto! Stiamo bene, il maestro Fang e Kick McGee sono dei duri! Però loro in genere non si scontrano! Ora possiamo collaborare per fermare il robot! Io farò la bella saetta! Lei non c'entra niente con il maestro Fang! Puoi fare Sbobby, il cane che li aiuta! Abbaia se è in pericolo! Ma io non voglio abbaiare come un cane! Ehi, pigia sciocchini! Guardate come si fa! Basta perdere tempo, devi darmi ascolto! Il robot è distratto, è la nostra occasione. Hai ragione, pronto, Kick McGee? E come? Posso usare la mia super velocità per sferrare un calcio della gru. Io userò la mia super forza per il pugno potente di Kick McGee. Li dimenticate di me! Scusa, ma Sbobby non sa fare neanche una mossa speciale. Ok, andiamo! Vi ho detto che non voglio fare Sbobby. Da adesso sarò la bella saetta. Devi dare retta a me! Negativo. Oh, andiamo! Ehi, robot! Ultima occasione per restituirci i giochi del parco. Non vi lascerò prendere il mio robo amico e il mio nuovo amico del cuore. Robot, adesso basta. Kick McGee e il maestro Fang prendono sempre i cattivi, anche se sono robot. E ci sono anch'io. Io sono la bella saetta con la nuova e potente scalciata volante saettante. Guffetta! Ciao, sono la robottina! La mia robottina! Scusa! Tutto bene, robottina?
Non sono mai stata meglio perché ho appena deciso di conquistare il mondo! Eh? Cosa? Conquistare il mondo è una cosa che farò io! Non più! Ehi, mettimi giù! Eccoli! Da super Jacko! Coraggio, Jacko, ce la faremo! Io dico di no! Non puoi far nulla contro il mio quartier generale! Con quei cristalli di luna all'interno, ogni cosa diventerà mia! Oh, siamo tornate amiche, quindi! Sì, e con l'aiuto di Chippy io ti fermerò! Gufetta! Noi teniamo chiuso il cancello! Tu entra e spegni il raggio lunare! Ha! Ma le porte sono magnetizzate! Non riuscirete ad entrare! Dobbiamo trovare il modo per riuscirci! Tu hai un piano? Ok, Chippy, io mi fido di te! Eh? Che cosa vuoi fare, gallina? Oh! Pennuto pestifero! Vieni qui! Ottimo lavoro! Vado da Gatto Boy e Jacko. Tu spegni il raggio lunare. Si spostano! Ha! Non mi batterete mai, super pigiamini patetici! Cosa? Ehi! Che fine ha fatto il mio potere lunare? Chiedilo alla mia amica Chippy. Quel pennuto è pessimo come voi, super pigiapesti! Ma la prossima volta vincerò! Vi do la mia parola! Io, Chippy, ti aspetteremo! Vale anche per me e per Jacko! Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Lionel seduto. Sta fermo. E riporta! È strabiliante, Greg! Ehi, guardate! C'è Chippy! Ciao, Chippy! Ora tocca a noi! Darmi, vero? Bene, da adesso il tuo lavoro sarà più faticoso! No! Gatto Boy! Sapevo chi sarebbe accaduto! Oh, smetti di comandarmi, Romeo! Odio sentire i miei lavoranti lamentarsi, quindi ti toglierò il sonoro! Oh no! Molto meglio! Ora mettiti al lavoro! A doppia velocità! E ora la parabola! Bel lavoro, zampe di lucertola! E adesso, micetto, portami il nuovo rivoluzionario telecomando di Romeo! Per tutti i baffi felini! Grazie, gattino! Mi piaci molto di più in questo nuovo modo! Saltate, super pigiapesti! Molto divertente, ma dovreste saltare in alto tutti, non saltellare. Devo fare delle piccole modifiche. Gufetta, salta sul tetto e poi dal portello rubagli il telecomando. E tu, Jacko, salta sulla torre e distruggi la parabola satellitare. Perché non lo fate? Anche se sei il capo, non è detto che le tue idee siano sempre le migliori. Ci hai fatto fare sempre tutto a modo tuo. Vorrei almeno poter smettere di saltare. Essere comandati è orribile. Aspettate, io ho comandato voi e ho ignorato tutte le vostre idee. E ora Romeo sta per comandare tutti. È tutto ok, penseremo a qualcosa. Sì, essere un buon capo significa saper ascoltare le idee di tutti. È il momento dell'eroe e quindi ora vi ascolterò. Allora, se permettiamo a Romeo di continuare a comandarti, tu potrai distrarlo mentre noi ci occupiamo della torre e della parabola. Attuiamo il vostro piano! Aggiustato, ora salterete tutti. Bene, l'intervallo è finito. Devo andare in piazza dove il segnale del telecomando raggiungerà chiunque. E se proverete a seguirmi, saprò come zittirvi ancora. Sto arrivando! Mi preparo per decollare! Jacko, che cosa fai? Eh? Vuoi provare a volare, eh? Ecco, forse un genio può aiutarti. Mancato! Hai preso solo le mie ali. Wow! Ora sì che posso volare! Ma non nella direzione in cui voglio!
ragazzi! Aiuto! Vai, gufetta! Tieni duro, Geco! Sto arrivando! Grazie, gufetta! Figurati, ma volare non è la scelta giusta. Perché non hai usato il mimetismo? Il mimetismo? Davvero? C'è sempre un modo per risolvere i Che succede? Ti ha presa, Pennuta! Ecco che succede! Finalmente, una via per scendere! Non ci arrivo! Usa le ali per contrastare la forza antigravitazionale! Sono troppo leggera! Non riesco a controllarle! Un super pigiamino a terra! O meglio dire, in aria! Ne mancano due! Dobbiamo sconfiggere Romeo e salvare Gufetta! Io vado dietro a lui! Tu salva lei! Super gatto balzo! Ma io non ho i poteri adatti! Pensa, Jaco, pensa! Volare come Gufetta non ha funzionato! Forse potrei... saltare come Gatto Boy! Ma io ho le zampe da lucertola! Non posso saltare come un gatto! Ma la gatto mobile può! Mi catapulterò verso Gufetta, aprirò il tettuccio e la prenderò! Per tutti i camaleonti! Ora si parte! Oh! Gattapulta! Afferra la mia mano, Gufetta! Potete correre, ma non potete nascondervi, piccoli super pigiapesta! Che cosa? Come hai? Non importa! Con Jaco che fa da zavorra posso raggiungerti! Super gatto balzo! Preso! Tocca a te, Gufetta! No, micetto! Tocca a te! No! Gatto Boy! Sto arrivando! Aspetta, io sto arrivando! Cosa? È sparita! Controlliamo il gufaliante! Oh no! Anche il gufaliante è sparito! Lo stesso vale per la Geco Mobile! Ok, come possiamo essere eroi senza i nostri veicoli? Forse potremmo usare le biciclette. Le biciclette? Vale la pena tentare, ci divertiremo. La bicicletta va bene durante il giorno, ma agli eroi servono i super veicoli per fermare il crimine. Io dico di tentare, almeno finché non scopriamo dove sono i nostri veicoli. Forza! Non posso crederci, siamo eroi in bicicletta. Andiamo, gatto, poi sarà divertente. Sì! Guarda, posso usare la mia presa rettile sulla bicicletta e non preoccuparmi più di cadere. Dovresti provare a volare con la tua, Gufetta. Va bene, ora ci provo. Sì! Wow, non ho mai fatto un atterraggio più leggiadro. Ehi, Gatto Boy, dovresti usare superpoteri sulla bicicletta anche tu. È meraviglioso. Può essere, ma non quanto usarli con la mia gatto mobile. Su, sbrighiamoci, andiamo al parco. Oh! Guardate che strani muri di auto! Sento un rumore provenire da quella parte. Ok, andiamo a controllare. La mia gatto mobile! Che stai combinando, Romeo? Come hai fatto a rubare i nostri super veicoli? Facile! Stavo usando il mio meraviglioso elettromagnete per prendere alcune di queste comuni auto, quando ha attirato anche i vostri veicoli. Romeo, non avresti dovuto prenderli. Oh, è per questo che state usando quelle sciocche biciclettine? Come? Chi? Io? Ora non piangere! Senti, Romeo, non puoi andare in giro a rubare auto. E certamente non puoi rubare i nostri super veicoli. E comunque perché ti servono tutti e tre? Non so, li proverò tutti e tre e terrò il migliore. Potrete riprendervi gli altri dopo che saranno stati ridotti in una frittata. Come? Io ballo anche. Ballate anche voi. Perché non canti al nostro concerto? Oh, il concerto! No! Oh no! Così hai messo fuori uso il mio super Geco mimetismo! Cosa? Non preoccuparti, anche Geco è un tuo fan! Bene, bene! Una lucertola ballerina! Quello che serve a una pop star come me per il suo show! Mi sarà di aiuto mentre canto! Sono una pop star! Ehi, dove sono finiti tutti? Forza, mini ninja! Proviamo un'altra stanza! Molto meglio!
Mi dispiace, io non ho mai paura, ma poi ho pensato a quando sarò davanti a tutti al concerto di domani. Non ti preoccupare, Gatto Boy. E ora che si fa? Temo che il concerto non si farà. Aspettate! Ho avuto un'altra idea! Wow! Questo è perfetto! Per me! Iniziamo lo show! Allora, io legherò gli strumenti a un'estremità della corda, mentre Gufetta ti porterà l'altra estremità sul soffitto. Per tutti i camaleonti, posso tirarli su con la mia super presa rettile! Io sono una pop star! Come può pensare di cantare come una pop star? Noi suoneremo molto meglio sul palco domani sera. Noi? Noi sul palco? Hai legato tutti gli strumenti? Credo di sì. Allora Jago può tirarli su. Silenzio! Smettetela di giocare e tenetevi pronti per il mio strepitoso finale! Mi dispiace tanto. Stavo di nuovo pensando a domani e devo aver legato male la corda. Ti gira la testa, Romeo? Mi girerebbe, mia amica pennuta, se tenessi gli occhi puntati su di te. Ma ho cose più interessanti da guardare, come la mia magnifica macchina, che ora è pronta! Oh no, Gufetta! Il labog è funzionante, ne manca ancora uno! Vieni dal tuo padrone, supertreno! A quanto pare gira a te la testa! Super gatto a velocità! Presa! Muscoli da super gecko! Dobbiamo fare quella mossa ora! Romeo ha quasi tutte le sue macchine pronte! Te la spieghiamo di nuovo! Ma io l'ho già capita! Solo che non voglio farla! Perché no? Perché non vuoi partecipare se sai cosa fare? O forse non sai tanto bene cosa fare! È per questo? Ti senti in colpa perché prima l'hai sbagliata e ora hai paura di sbagliarla di nuovo? Anch'io mi sentirei così, ma non devi preoccuparti perché... Non è per questo! Posso fare quella mossa ad occhi chiusi, ma perché farla quando posso ricorrere al vento da super gufetta? Ciao, Romeo! Vento da super gufetta! Preferisco usare il mio di vortice! E il mio super treno è finalmente pronto per poterlo fare! Che succede, pennuta? Sotto sopra, un'altra volta! Piume svolazzanti! Non riesco a fermarmi! Mi schianterò! Super gatto basso! Muscoli da super gecko! Ci è mancato un pelo! Come facciamo con Romeo e le sue macchine? Ora sono tutte pronte! Sì! Adesso sono tutte funzionanti! E con il mio telecomando le controllerò tutte! Il mio labog congelerà, il mio robot impulsolentirà e se provate a fermarlo vi rallenterà! Mentre vi occuperete di quello, io giocherò con il mio trenino! Ciao ciao, super pigiapè! Non riesco a vedere Romeo da nessuna parte! Stai usando la vista gufetta? Sì, ma la chiamo vista gatto! Avete anche il mio superpotere della vista gufetta? Oh, fammi provare! Vista gecko! Oh, vedo Romeo! No! Credo di averlo individuato! No! Eccolo lì! Ops! Come si fa ad avvicinare le cose usando la vista gufetta? Ehi, ho fatto una rovesciata! Credo di aver visto Romeo, è laggiù! Ehi, non stai volando nel modo giusto! Va tutto bene? Sì, ma sono incastrata! Romeo sta scappando! Ancora uno sforzo e il mantello sarà lì. Avanti, ecco. Andiamo a catturarlo subito! Io volo, perché non tornate a terra? Perché volare è fantastico! E poi, se voliamo insieme, cattureremo Romeo molto più in fretta! Forse ci puoi far vedere qualche mossa, tipo come fermarci o fare il giro della morte! D'accordo, provate a starmi dietro! Jackie Guizzantis è veloce! Certo che lo è! Andiamo! Super pigiamini, venite a giocare!
Questi poteri di Gufetta sono fantastici, ma quando avrò ottenuto anche quelli degli altri due, sarò davvero inarrestabile! Vieni qui, Pennuta! Oh no, è una trappola! Fermi! Ma non ci hai detto come si fa! E tu ti baffi i felini! Super gatto velocità! Super geco mimetismo! Cosa? No! Ora che ho copiato i vostri poteri, niente potrà impedirmi di conquistare il mondo intero! Romeo, tu non riuscirai a farla franca! Ma io ce l'ho già fatta! Con i vostri poteri combinati al mio genio, ora sono inarrestabile! Ciao ciao, super pigiabesti! È tutta colpa mia! Se non mi fossi arrabbiata perché voi avevate ricevuto i miei poteri, adesso avremmo già fermato Romeo! Ci sono troppi robot! Magari se ci fosse anche qualche pigiamask in più! Sì, sì! Per tutti i rettili! Adesso sono 4! Andiamo, Gatto Boy! Ho un piano e voi tre ne fate parte! Dobbiamo far rotolare quei robot! No! Sì! Ciao ciao, robot! Io non direi! Guarda, i tuoi doppioni hanno un altro piano! Ma che fai? Devono rotolare via! Ho un'idea più bella! Io corro su questo finché la testa mi girerà tantissimo! Io corro su questo per la città finché non si sarà perso! Io corro su questo finché posso! È un esercizio straordinario! Ciao! Oh! Attenti! Robot, tenete un po' per aria dei super pigiapesti! Dobbiamo riprendere subito la macchina! Possiamo seguire il nostro piano ora? Datemi ancora una possibilità! Ho avuto un'altra idea e con tutti questi Gatto Boy è infallibile! Con questi tronchi intrappoleremo Romeo! Ma come facciamo a recuperare la macchina? Eh? Ve lo spiegherò più tardi! Presto! Una trappola per robot e la farò scattare quando arriva. Eh? Io costruirò una robocatapulta. Se corro super veloce su un tronco che rotola, farò inciampare i robot. Basta, tronchi! Quelli servono a noi! E anche a me! Fermi! Seguite il piano, vi prego! Seguiamo il mio piano! Il mio piano! Aspettate di vedere! Lo dimostra! Ora il mio super senso da gioco dice che il ninja della notte è andato da quella parte! Andiamo! La lucertola crede che il suo superpotere inventato gli farà vincere la sfida. Questa non se l'aspetta di certo! Aia! Il super senso da Jacko non sbagliava. Il ninja della notte è andato di là. Eh? Guarda, è roba appiccicosa! Se non la togliamo, la Jacko mobile non potrà muoversi! Ma ci vorranno secoli! Dai, seguimi! Il mio super senso da Jacko dice che il ninja della notte attaccherà il quartier generale dal retro. Cioè da oltre il laghetto. Ma il tuo super senso ha già sbagliato due volte. Non possiamo rischiare ancora. Allora andrò da solo e ti dimostrerò che ho ragione. Aspetta, dobbiamo aiutare Gufetta o il ninja della notte vincerà. Gufetta, Jacko è andato via da solo. E se il ninja della notte lo trovasse? Andiamo a cercarlo. Ma così qui non resterà nessuno. Dimostrerò a Gatto Boy e Gufetta che io ho il super senso da Jacko. Serpenti sibilanti, sono in trappola! Oh no! Ma ehi, è roba appiccicosa! È del ninja della notte! Quindi il mio super senso da Jacko funziona! È vero, ho questo super potere! Ma dai! Non hai affatto capito dov'ero! Ero io che sapevo dove andavi! Allora ho sempre sbagliato! E la ragione per cui sei venuto qui è solamente tendermi una trappola. Sì, e quando i tuoi amici lasceranno il quartier generale per cercarti, io prenderò la vostra bandiera. L'ho trovato! Ha bisogno di noi! Resisti, Jacko!
mi dispiace, per venire a salvare me il quartier generale è scoperto. E ora il ninja della notte vincerà. Io non ho veramente il super senso da geco. Tu hai già tanti poteri straordinari, come il mimetismo e la super presa rettile. Sono straordinari proprio come te. Avete ragione. Grazie, ragazzi. Per tutti i rettili, è scattato il nostro allarme Mega Meow. Ha la nostra bandiera, però non ha... Io sarei un capo molto più piacevole. Faremmo tanti giochi, andremo in giro e sarebbe uno spasso. È assurdo! Che fate? Direi che hanno cambiato squadra. Forte! Oh, mini ninja pestiferi! Tornerò a prendere la mia biga! E per voi saranno guai! Grossi guai! Ma che carini! È uno spasso! Bene, ma prima di divertirci tutti, dobbiamo mettere la biga al sicuro. È pesante. Beh, io posso sempre usare i miei muscoli da Super Geco. Aspetta! Eh? Sarà più divertente se lo faranno i mini ninja. Però voglio chiamarli gufettini. Voi che ne dite, gufettini? Vogliono portarmi in giro. Andiamo, gufettini miei. Forza! Fare il capo è uno spasso. Sì, sembra divertente. Ma così non completiamo la missione. Oh, prima il capo vuole divertirsi un po'. Sempre dritti, gufettini miei. Guffetta, il ninja della notte tornerà presto. Ok. Guffettini al museo. Guffettini! Fermi! Fermi, ve lo ordino! Oh, scusate, sono stata sgarbata. Andiamo, il ninja della notte tornerà fra poco. Nascondiamo la biga dorata in un posto sicuro. Dietro quelle casse. Fermi, prima voglio divertirmi un po'. Guffettini, marciate, così. Sulla, attenti per il capo. Così non va bene, riprovate. Guffettini, sono il vostro capo, dovete mettervi sulla, attenti. Uno, due, tre, via. No, fermo, non volevo mandarvi via. E ora mettiamo al sicuro la biga prima che torni il ninja della notte. Aspetta. Corri! Ah! Ops! Non sei stato abbastanza svelto, Geco! Devo imparare a restare più concentrato. Addio, Pijamasks! Me ne vado in centro! Credetemi, sarà divertente! Come ti senti? Sto bene, sono solo super lento. È tutta colpa mia. Se non avessi continuato a distrarmi a quest'ora, avremmo già catturato Romeo. Continuate senza di me. Nemmeno per idea, Geco. Siamo una squadra. Hai ragione, Gatto Boy. Sarò anche lento, ma se mi concentro posso ancora aiutare. Facciamolo. È il momento dell'eroe! Sì! Ragazzi, ho bisogno che qualcuno mi trasporti, però. Guffetta, tu distrai Romeo mentre io uso i miei muscoli da Super Geco per occuparmi dell'orologio. Gatto Boy, se Guffetta viene colpita, allora toccherà a te tenere Romeo occupato. Ok, ma tu ti muovi ancora molto lentamente. Come farai ad arrivare all'orologio? Non preoccuparti, nulla mi distrarrà questa volta. Ancora tu! È giunto il momento di rallentare anche te, Pennuta! Questo lo vedremo, Romeo! Sì! Nessuna distrazione questa volta! Mi ha quasi colpito, padrone. Oh, smetti di lamentarti! Aiutami a prenderla! Solo un po' più veloce! Non mi prenderai, robot! Ali sparpallanti! Hanno
l'ho preso, Gufe. C'è con un balzo enorme per il super gigantesco Gekosauro! La parata sarà solo mia, Falene. Ruberemo tutti i carri e faremo di me la regina della parata. Esultate, mie piccole bellezze lunari! Quali sfarfallanti? Che succede? Vi farò arrivare alla parata in un battibaleno! Che c'è? Bell'atterraggio, pigiarin citrulliti! Quello cos'è? Sono il Geco gigante! Sono qui per impedirti di rubare i carri! Specialmente quello della lucertola, il mio preferito! Scordatelo! I carri sono già tutti miei! Ora li porto in città e do inizio alla parata di Lunetta svegliando tutti! Bloccatelo! Non siete proprio di grande aiuto ultimamente! Luna Board! Falene, prendete gli altri carri e seguitemi! Forza, sollevateli! Non mi pare che ci stiate mettendo grande impegno! Non possiamo permetterle di svegliare la città, ma tranquilli, ho un buon piano! Aspetta, anch'io ne ho uno, e il mio è grandioso! Geco, che cosa vuoi fare? Voglio ingrandire quel cassonetto! Se fosse anche solo un po' più grande, potrebbe contenere facilmente Lunetta e le sue falene! Oh no! Oh no! Oh sì! Svelto, Geco, restringila! Non ti preoccupare, lo faccio dopo! Ora devo assolutamente ingrandire questo cassonetto! Attenti! Il super pigiamone ha commesso un grosso errore! Competere! Aspetta! Dove stai andando? Al quartier generale, io sarei solo d'intralcio! Non è vero! Abbiamo bisogno di te! Sei la miglior pilota che conosciamo, Gufetta! Noi crediamo in te! Meno male che qualcuno crede in me! Sei l'unica che può insegnarci a volare! E se non lo farà, il ninja della notte ruberà tutti i velivoli della città! Vi sono mancato, Super Pigiapesti! È arrivata l'ora di rubare un altro aeroplano! Senti, Gufetta, stanno per raggiungerci! Chissà, forse potremmo... nasconderci dietro il quartier generale e coglierli di sorpresa! Va bene, allora seguitemi! Si stanno avvicinando! Oh no! Tornate indietro! Il gufaliante rotto deve essere dentro al quartier generale! Mentre quei pigiari in citrulliti si intontiscono, abbattiamo il quartier generale e distruggiamo il gufaliante una volta per tutte! Sei stata incredibile, Gufetta! Ma adesso bisogna fermare il ninja della notte! E tu sei l'unica che sa davvero come si vola! L'hai appena dimostrato! Avete ragione! Potrà anche avermi battuta prima, ma ora gli dimostrerò che significa saper volare! È il momento dell'eroe! Sì! Dai, pensa, Gufetta! Hanno imbrigliato la nostra base! Il che significa? Tira, tira, tira! Sì! Gatto Boy, seguimi! Muso in alto e a tutto gas! Pronti? Tira! Ah, finalmente! Siete venuti a veder crollare la vostra tana! Nuvole sulla lucertola! Toglimela di dosso! Non riesco a vedere niente! Falene, prendetela! Solo potessi allontanarmi dalla pioggia! Il mio Luna Magnete! Corri, Gatto Boy, corri! Coraggio, Gatto Boy!
Boy corre come il vento con il suo super... È bagnato! È bagnato! Gatto Boy, sto venendo ad aiutarti! Luna Board! Più nuvole! Più nuvole! Ali da super cuffetta! No, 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 acqua! È troppo bagnata! Oh, perché io? Perché Gatto la pioggia? Boy, devi smettere di preoccuparti di restare asciutto! Se non fermiamo Lunetta entro l'alba, riempirà tutto il cielo di nuvole! Mi dispiace che io odio bagnarmi, ma hai ragione, non vi deluderò ancora! Allora andiamo! Potere lunare! Rendi quella nuvola più grande e carica di pioggia e falle inseguire Gatto Boy! Mi piace vederlo correre in tondo come un povero micetto spaventato! Posso farcela, posso farcela! Oh, non posso farcela! Non scappare, Gatto Boy! Ho bisogno del tuo aiuto per fermare Lunetta! Non ti preoccupare, è solo un po' d'acqua! Potere lunare! Una nuvola su di lei! Oh, dove sei finita, Lunetta? Toglimela di dosso! Riusciamo a vedere! No! Gatto Boy, fa qualcosa! Ehi! Wow! Non rompere il mio jetpack, sciocca lucertola! Oh no! Jack rischia di farsi molto male! Avrei dovuto fargli usare il poco doser! Gatto Boy! Aiuto! Non preoccuparti, gufetta! Ti libero io! Finalmente! Ali da super gufetta! Ups! Grazie, gufetta. Quel jetpack è molto difficile da... Attenti! Finalmente ora ho il mio jetpack! Posso iniziare a conquistare il mondo! Ok, inizio con lo spandimelma? O forse con lo schiaccio elettroni? Ah, no! Volevo cominciare con lo spruzzapuzza! Sono magnifico! Che cosa facciamo adesso? Mi è venuta un'idea! Sul serio, Gatto Boy? Vuoi provare a fare un altro giro sul pogo doser? No, so di non saperlo usare bene come Jacko, quindi sarò un vero eroe e lo lascerò usare a lui! Per tutti i camaleonti! Salta su, Gatto Boy! Lo useremo insieme! Andiamo! Devo trovare il cammino perfetto da impulsare! Romeo! Un gatto e una lucertola sul mio pogo doser! Ma che bravi! Esatto! Guarda che sa fare Jacko! Eh? Come? Adesso siete capaci ad usarlo? È mio! Funziona! Dove andate? È il mio turno adesso! Ridatemelo! Ti do un consiglio! Eh? Va a riprenderlo! Oh, Gatto Boy! Che è successo? È colpa mia! Dovevo capirlo che così piccolo sarei stato inutile! Non sei inutile! Puoi ancora aiutarci a recuperare il restringitore! E come? Sono microscopico! Gatto Boy! Non riesco a vederti! Spero proprio di non averlo pestato! Visto? Sono talmente piccolo che sono quasi invisibile! Aspetta un attimo, ma certo! Invece di lamentarmi della mia statura, posso approfittarne! Si tratta solo di muoversi insieme! È il momento dell'eroe! Questo balletto è carino, ma era molto più divertente insieme al mini Gatto Boy! Ehi! Forse devo rimpicciolire anche voi, mini ninja! Fermati! Non sai neanche quali pulsanti toccare! E tu non sai manovrare il puntatore! Sì che so farlo! Non credo! Sì, invece!
Ehi, la festa è finita! Metti giù il puntatore, furfante! Rimpicciolisci la pennuta scervellata! E prendete la lucertola, mini ninja! Aiuto! Oh, ora vi rimpicciolisco, Pigiamax! Oh. Ah. Oh. Pista, buffetta! Oh. Ma che collini! Qualcosa mi fa il solletico! Sì, yuhu, sono di nuovo grande! Oh. Qui, gol! Che gol, eh? No! Oh! Luna Board! Quella gallina è stata risucchiata! Aiuto! Ho catturato un uccellino! Luna Magnete, falla rimbalzare per bene! Oh, avrei dovuto passare la palla a Gatto Boy. Uccellino rimbalzino. Super gatto balzo. Ma... Ora, Jaco! No! Oh! Andrà tutto bene, Gufetta. Sei con noi ora. Gatto Boy, Jaco! Vi chiedo scusa. Volevo solo dimostrare quanto sono brava a giocare a calcio. Ma questo lo sappiamo già, Gufetta. E saresti stata ancora più brava se avessi passato. È vero. È un gioco di squadra. E noi siamo una squadra. È il momento degli eroi! Ah! Dobbiamo far uscire Gufetta da questa palla lunare. Perché non la facciamo esplodere? Con qualcosa di... molto grande e appuntito. Che ne dite del pennone che è davanti al museo? Jaco, fa rotolare la palla! Gatto Boy, tu va davanti e guidalo! Dove sono le super pigiapesti? Sempre dritto, un po' a sinistra, attento al... lampione! Ha! Palla lunare, torna qui! No! Ehi, perché ci siamo fermati? È per il Luna Magnete! È troppo potente! Ci sono! Dobbiamo fare il gioco di squadra! Jaco, usa i tuoi super muscoli! Gatto Boy, la tua super velocità! E io il vento delle ali di Gufetta! Sì, ottimo lavoro, Pigiamas! Freddo! Mi muovo! Liberami, Romeo! Gufetta, forse potrei fermarlo io, Romeo! Guarda! Non scherzai, Jaco! Torna qui! Gatto Boy, che cosa facciamo? Non vi preoccupate per me, non deve fuggire! Presto, fermatelo! Non riuscite a stare al passo, vero, Super Pigiamini? Oh, saremo anche tre supereroi! Ma ora Gatto Boy è un super cubetto di ghiaccio! Dobbiamo pensare a un piano, Jaco, e alla svelta! Ma è da prima che cerco di dirtelo, io... Ehi! So che cosa possiamo fare, ma devi aiutarmi! Se usiamo il mio piano... Ok, che devo fare? Di Gufetta! Molto meglio. Ok, legherò la corda al laboratorio e tu userai la superforza per fermarlo. Sì, ma... Quindi prenderemo il controllo di quella macchina. Forza, Jaco! Aspetta! Credi di essere più in gamba di un genio come me, Babbeo Verde? Ma dove sei? Gufetta, è nei guai! Wow! Oh, oh.
freddo. Jaco, io ho un piano. Aspetta, io ho un piano migliore. Serpenti sibilanti. Avrei dovuto insistere di più con il mio